musica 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 venite gente venite è un gioco molto semplice si vince facile musica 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 forza forza è molto semplice ecc la pallina il mio dovere la pallina vinci musica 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 in mezzo qua oh che ha finito grazie qual'è pallina? complimenti una volta punta punta, punta, hai già vinto qual'è pallina? no, mi dispiace però per me devi ritentare anche tu almeno una volta hai pensato di poter vincere vero? no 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 Grazie a tutti